non scrivete subito poesie d'amore che sono le più difficili aspettate a avere almeno un'ottantina d'anni e scrivetele su un altro argomento che ne so giù il mare il vento un termosifone un tram in ritardo ecco che non esiste una cosa più poetica di un'altra avete capito la poesia non è fuori è dentro cos'è la poesia non chiedermelo più guardati nello specchio la poesia sei tu e vestitele bene le poesie cercate bene le parole dovete sceglierle a volte ci vogliono otto mesi per trovare una parola sceglietele che la bellezza è cominciata quando qualcuno ha cominciato a scegliere dalla dame ed eva lo sapeteva quanto ci ha messo prima di scegliere la foglia di figo giusta come sta questa come sta questa come sta questo ha sfogliato tutti i figli di quella viso terrestre innamoratevi se non vi innamorate è tutto morto morto tutto è vi dovete innamorare diventa tutto vivo si muove tutto e ti raccidate la gioia perferate l'allegria siate tristi e stacciturni con esuberanza fate soffiare infatti alla gente la felicità la felicità la felicità questo è quello che dovete fare per trasmettere la felicità bisogna essere felici e per trasmettere il dolore bisogna essere felici siate felici dovete patire stare male soffrire non avviate paura a soffrire tutto il mondo soffre e se non avete i mezzi non vi preoccupate tanto per fare poesia una sola cosa è necessaria avete capito e non cercate la novità la novità è la cosa più vecchia che ci sia e se posso non vivere da questa posizione da questo da così buttatevi in terra mettetevi così eccolo qua è da distesi che si vede il cielo guarda che bellezza perché non mi ci sono messo prima avete capito la poesia non è fuori è niente fatevi obbedire dalle parole innamoratevi se non vi innamorate è tutto morto morto con cuore vi dovete innamorare diventa tutto vivo si muove tutto dilapidate la gioia innamorate sperate l'allegria innamoratevi siate tristi e staciturni con l'esuberanza fate soffiare in faccia alla gente la felicità la felicità la felicità innamoratevi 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 questa è la bellezza dove quei versi là che voglio che rimangano scritti lì per sempre forza cancellate tutto